Isabel, perché non rimaniamo a fare l'allenamento? No, non posso. Lo sai, i miei genitori non vogliono che faccia danza. Diremo loro che vieni a cena da me, tranquilla. Mia madre si reggerà al gioco. Va bene, dai. Ci siamo davvero divertite, eh? Sì, la danza è la mia vita. Isabel, dove sei stata? A casa di Lucia. Non è vero. Sì, ho anche cenato lì. Santa danza hai fatto? Non farai danza, farai il medico. Volevo dirti tante cose ma non so da dove iniziare, ti vorrei viziare, farti scivolare addosso questo mondo infame, mettermi fra te cento lame mentre cerco il mare. Isabella, oggi ti posso attendere la solita ora? No, non posso, ieri ho avuto una vita con me. Che è successo? Sono tornata a casa. E tu che sai colmare, tu che sai calmare. C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza. Ma allora per il saggio cosa si fa? Non sai niente? No, non so niente, la maestra non mi dice. Ma non sai manco dove si fa? No, penso anche alla città. Ok. Ehi, ragazzi, Isabel non c'è? No, non è venuta. Vorrei farti cento cose ma non so da dove iniziare, ti vorrei iniziare. Bella che non ti va di ballare, ma bella che se balli le altre ti guardano male. Che c'hai sempre qualcosa da insegnare, mi metto in crisi in questo testo, non ti riesco a disegnare. Vorrei portarti al mare, anzi portarti il mare. Troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza, ma una scuola di danza nello stomaco. Se parla senza musica con te, sei bella che la musica non c'è. In fondo tutto quello che volevo, lo volevo con te. E sembra stupido ma ci credevo, e ci credevi anche te. Isabel, perché piangi? Ho deciso, farò quello che vogliono i miei genitori, diventerò un medico. Va bene, ma per adesso facciamo ciò che ci rende felici.